Oh mio dio cado E' la prima parte di video Se volete la seconda parte mi raccomando Spolliciate E detto questo io vi lascio al video Caspita E' una caccia al tesoro tipo Di monete sotterrate Su Ce ne sono molte E ti apparterranno Se le hai raccolte Sono vestito adesso? Si adesso sei vestito Ho tolto e rimesso Hai la crappa pelata però Sei Sembri tipo in vestaglia così Sembri quelli Ricconi in vestaglia Che sotto sono nudi però Vabbè allora Cerchiamo dove dobbiamo andare prima Innanzitutto no? Ustia ok è un bel viaggio Tiriamo giù le vele Mettiamo nella direzione del vento E via Siamo pronti Tutta casa Problema Il tipo Sono in mare Ma porco cane Prendi la sirena Chiosè la sirena Mi compare una sirena Sì e ti porta Sul coso Oh c'è qualcosa qua C'è un fumo È la sirena Ah è la sirena? Sì Oh è la mia salvezza quindi Sì ti porta sulla nave Che brutta sirena Di solito sono belle Di solito ci sono anche gli uomini Davvero? I tritoni Ok eccomi Nico sono di nuovo operativo Cosa? Non sei contento che sono tornato sulla tua nave? A me gira Tende a sinistra Oh li hai pelati Ma proprio Cioè hai grattugiato il formaggio La sua destinazione è dritta davanti a lei capitano Ancora gettato capitano Andiamo Dice Di indizio al tunnel Che attraverso la vetta rocciosa è alta La concentrazione rompi il silenzio con una canzone Penso di aver capito come arrivare là in alto Ok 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 E ora suono Tipo Così Ok sì Mi ha dato l'achievement Sì pronto? Aspetta che arriva noi Chi arriva? Cosa succede? Cade? Spero di no Oh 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 Sì c'è la torcia E forse si è aperto un passaggio E se mi butto da qua Ustia Alla nostra nave Come piccola A sud ovest Sì distrutta la vedo già Guarda Oh Prova di fedeltà No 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 Palle Oh mio dio cado Non ci arrivi? 5 6 7 Fatto Let's go R Che pretese Apriamo Uh Cash Comunque dovete sapere che in questo gioco Smettila Io e Nico abbiamo una storia d'amore Sì Lui è Il marito Dove io vedevo per dimenticare E io sono la brutta donna La brutta moglie Cicciona Moglie Eh Allora piena è pronta Balla? No Oh mi vedete adesso? Ecco è questo che dicevo È questo che dicevo Siediti Guardate Lo schifo di donna Sembra quella che lavora Brava Sembra quella che lavora Nelle mense Tipo che ti dà la sbobba Tipo Che te la Spratoccia Tutta nel piatto Beh che schifo Tu donna Nave davanti a noi Dove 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 Ustra ragazzi Nave Oh è una sola vela La L'attacchiamo? Una sluppa Dai attacchiamola Preparati Preparati Prova a agganciarlo Agganciata Agganciata Ok Non può andare troppo lontano Ok Vai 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 Ce l'ho a tiro Ce l'ho a tiro Vai 3 2 1 Fuoco Spara un altro colpo Oh anche lui ha armato il cannone Ho preso il tesoro Dove dove è in mare Non so se è sceso Ho visto che aveva in braccio qualcosa E che è andato nella parte di te La stiamo spaccando la sua nave Gliela tiriamo giù Io mi scompro la velocità No Non ci scantiamo contro lui Eh vabbè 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 Giusto giusto Io sono Dov'è lui? È scappato Eh allora è sceso giù Ha preso il tesoro E se n'è andato No sono soddisfatto Anch'io Io sono soddisfattissimo proprio Solo per L'abordaggio Beh dai Ho qualcosa di interessante Da mettere nel video Sì sì Oh mio dio Basta solo che ci attacca Un megalodonte E poi siamo a posto Possiamo fare un altro episodio Per quello La prima parte di video Finisce qua Se volete altri video Di Sea of Thieves Mi raccomando Fatecelo capire nei commenti E noi ci vediamo In un prossimo video Ciao a tutti ragazzi